Si prende dietro Si prende Si prende Muro Muro Porca puttana buttiamoci su quelle palle Si prende Si prende Si prende Facile Facile Sì, anche perché... Sì, è sempre ritardo, è sempre ritardo! Aì! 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 Occhio che è presa, occhio! Aì! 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 Sveglia! Sveglia! Guardiamo la palla! Stiamo giocando a palla a vuole! Aì! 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 È una prima grande! Aì! Aì! Sprende, sprende!